Voglio invitarvi ad aprire la parola del Signore nel libro di Apocalisse, capitolo 2. Oggi arriviamo al quarto sermone di questa serie, la Chiesa sotto esame, le 7 chiese dell'Apocalisse. E oggi arriviamo alla quarta chiesa che il Signore scrive all'angelo della chiesa, la chiesa di Tiatiri. Apocalisse capitolo 2, dal versetto 18 alla fine del capitolo. E oggi parleremo sobre Tiatiri, fedeltà e compromesso. Cristo chiama alla purezza. Leggiamo questo brano della Sacra Scrittura. Apocalisse 2, dal 18, a partire dal 18. Dice così: all'angelo della chiesa di Tiatiri scrivi queste cose. Queste cose dice il Figlio di Dio, che ha gli occhi come fiamma di fuoco e i piedi simili a bronzo incandescente. Io conosco le tue opere, il tuo amore, la tua fede, il tuo servizio, la tua costanza. So che le tue ultime opere sono più numerose delle prime. Ma ho questo contro di te, che tu tolleri Jezabel, quella donna che si dice profetessa e insegna e induce i miei servi a commettere fornicazione e a mangiare carni sacrificate agli idoli. Le ho dato tempo perché si ravvedesse, ma lei non vuole ravvedersi della sua fornicazione. Ecco, io la getto sopra un letto di dolore e metto in una grande tribolazione coloro che commettono adulterio con lei, se non si ravvedono delle opere che ella compie. Metterò anche a morte i suoi figli, e tutte le chiese conosceranno che io sono colui che scruta le reni e i cuori, e darò a ciascuno di voi secondo le sue opere. Ma gli altri di voi, in Tiatiri, che non professate tale dottrina e non avete conosciuto le profondità di Satana, come le chiamano loro, io dico, non vi impongo altro peso, soltanto quello che avete, tenetelo fermamente finché io venga. A chi vince e persevera nelle mie opere sino alla fine, darò potere sulle nazioni. Ed egli le reggerà con una verga di ferro e le frantumerà come vasi d'argilla, come anche io ho ricevuto potere dal Padre mio, e le darò la stella del mattino. Chi ha orecchi, ascolti ciò che lo Spirito dice alle chiese. Signore, noi ti ringraziamo per la tua parola. Noi ti ringraziamo, Signore, perché abbiamo questo privilegio di essere insieme per sentire la tua parola, per sentire la tua voce, anche, Signore, per imparare tutto ciò che abbiamo bisogno per vivere la vera vita cristiana. Signore, ti chiediamo che il tuo Spirito Santo possa parlare ai nostri cuori. Signore, io non sono in grado di insegnare la tua parola. Abbiamo bisogno dello Spirito Santo. Abbiamo bisogno della tua grazia. Abbiamo bisogno che il Signore possa insegnarci. Così preghiamo nel nome di Gesù.
Amen. Fedeltà e compromesso. Cristo chiama alla purezza. Le persone che lavorano con i metalli, io non ho mai visto questo ruolo, però tutti noi abbiamo già sentito che c'è un principio noto tra questi artigiani. L'acciaio migliore è quello forgiato con il fuoco più intenso. Solo il calore estremo permette di eliminare le impurità, rafforzare la struttura e prepararlo per gli usi più nobili. Tiatiri, questa città, era una città di artigiani, noti per i loro lavori in bronzo, porpora e ceramica. In questo contesto di precisione e fuoco, Gesù si presenta alla Chiesa come colui che ha gli occhi come fiamma di fuoco e i piedi simili a bronzo incandescente. Due segni che quelle persone potevano capire bene: il fuoco incandescente e il bronzo. In altre parole, è come se il Signore Gesù potesse dire a quella Chiesa: io vi conosco fino in fondo. Non c'è nessuna maschera che regga davanti a me. Tiatiri era una Chiesa attiva, visibile, forse anche in crescita, ma il fuoco di Cristo penetra oltre le apparenze. Ed è qui che risuona una verità importante per noi. Non basta sembrare una Chiesa fedele. Non basta sembrare una Chiesa fedele. È necessario essere purificati interiormente dalla parola di Cristo. Questo è il nostro fuoco dalla purificazione, la parola del Signore. Questa città, come ho detto, non era una città forse grande come Efeso, oppure famosa come Smirne, ma era un centro economico vivace. La città ospitava numerose corporazioni di mestieri, tessitori, conciatori, bronzai, tintori di porpora. Anche ricordiamo di Lidia, in Atti 16, che era di Tiatiri e lavorava con porpora. Entrare in una di queste corporazioni era fondamentale per lavorare. Tuttavia questi gruppi praticavano rituali pagani, cene in onore degli dei, idolatria, immoralità. Chi si rifiutava a fare queste pratiche rischiava il lavoro. Queste pressioni portavano quelli credenti a un bivio: o restare fedeli al Vangelo con rischio di esclusione sociale ed economica, o adattarsi per sopravvivere. Alcuni, così in questa chiesa, seguivano una donna chiamata Jezabel, nome simbolico che richiama la regina idolatra dell'Antico Testamento. Ella insegnava che si poteva convivere con certe pratiche senza perdere la fede. Cristo, invece, afferma che la santità non si negozia. Come nelle lettere precedenti, Cristo si rivolge alla chiesa di Tiatiri
all'angelo di questa chiesa, probabilmente il responsabile spirituale della comunità. Ma adesso, al versetto 18, Cristo si rivolge a questo angelo, a questa chiesa, come figlio di Dio. Queste cose dice il figlio di Dio. Questo è un titolo forte, messianico. E questo titolo indica autorità assoluta e divina, perché così come il Padre è Dio, anche il Figlio è della stessa sostanza del Padre, e così è anche Dio. E la sua parola non sono opinioni su quella Chiesa, ma giudizi santi e redentivi. Così dobbiamo domandarci come noi, una Chiesa al secolo XXI, possiamo imparare verità fondamentali con questa Chiesa dal primo secolo. E la prima cosa che possiamo imparare con questa Chiesa è che Cristo loda una Chiesa attiva nella carità e nella fede. Versetto 19. Io conosco le tue opere, il tuo amore, la tua fede, il tuo servizio, la tua costanza. So che le tue ultime opere sono più numerose delle prime. C'è una cosa interessante, perché la prima chiesa che il Signore invia una lettera, la chiesa di Efeso, il problema era inverso, perché quella chiesa aveva trascurato il primo amore. Quella chiesa non amava più come prima. Solo che la chiesa di Tiatiri no, perché il Signore dice: so che le tue ultime opere sono più numerose delle prime. Quella chiesa lavorava bene, lavorava molto. Tiatiri non era una chiesa apatica, al contrario, era attiva nell'amore, nella fede, nel servizio e nella costanza. E credo io che questa è la parte più difficile per noi, perché tante volte cominciamo a fare quello che è giusto. Quando comincia un nuovo anno, noi diciamo: questo anno pregherò in più, leggerò più la Bibbia, andrò più alla chiesa. Solo che i giorni passano e noi cambiamo e cambiamo. Ma quella chiesa no, quella chiesa era attiva. E non solo, era una chiesa in crescita, quella chiesa cresceva. Le opere finali erano maggiori delle prime. Questa lode che il Signore fa alla chiesa di Tiatira ci ricorda che una chiesa può crescere esternamente, eppure avere problemi interni gravi. È fatto che tutti noi vogliamo che questa chiesa possa crescere, è il nostro desiderio. Però questa crescita esterna non può essere diversa dalla santificazione interna. Questa crescita solo c'è qualche senso se le vite che appartengono a queste chiese, le persone, noi, io e voi, che siamo ogni settimana seduti in queste sedi, se abbiamo il desiderio di vivere una vita purificata, se abbiamo il desiderio di vivere non solo un'apparenza esterna, ma anche interna. Perché il problema di quella chiesa non era la mancanza di zelo, ma la mancanza di discernimento spirituale. E anche oggi possiamo essere chiese attive
generose, socialmente rilevanti, eppure cieche davanti a compromessi dottrinali o morali. La vera maturità non si misura solo dal numero di opere, ma dalla loro qualità davanti a Dio. Non sono solo le nostre opere che possono dire che la nostra Chiesa è sana, ma anche la nostra vita, la nostra confessione, le nostre pratiche, i nostri atteggiamenti, sono questo che puntano per una Chiesa sana. La seconda verità che possiamo imparare con questa Chiesa di Tiatiri è che Cristo denuncia la tolleranza del peccato e chiama al ravvedimento. Versetto 20. Il Signore comincia dicendo: ma ho questo contro di te, che tu tolleri Jezabel. Qui il verbo greco, apheis, tolleri, questo indica una permissività colpevole. Non è solo che quella donna o quelle persone che praticavano quelle opere di Isabelle era in mezzo alla Chiesa, ma che la Chiesa tollerava quell'atteggiamento, che la Chiesa non disciplinava, che la Chiesa non diceva: questo non può essere così. Non si tratta solo della presenza del male, ma della sua accettazione. Jezabel, e come abbiamo detto, probabilmente non è il nome reale di quella donna, rappresentava un'influenza seduttrice che induceva i credenti a convivere con pratiche idolatre e sessuali, forse dicendo che la grazia copre tutto. Chi non ha già sentito questa affermazione? La grazia copre tutto. Come alcuni usano di modo sbagliato Filippesi 4,13. Posso tutte le cose, posso fare quello che voglio. No, non è questo. La grazia copre tutto, ma tutto che è confessato, tutto che è cambiato. Tutte le volte che vogliamo vivere di modo distinto e non possiamo tollerare neanche il peccato in mezzo al popolo di Dio. Gesù non è indifferente al peccato. Gesù ha occhi come fiamma di fuoco. La sua visione è pura, giusta, penetrante. Egli ha dato tempo a Jezabel per ravvedersi, versetto 21. Le ho dato tempo perché si ravvedesse. Non è diverso, non è perché quella donna è in condanna. No, il Signore ha dato questo tempo, ma lei non vuole ravvedersi della sua fornicazione. Questa parte, fratelli, è davvero dura, ma necessaria. Dobbiamo ricordare che Cristo ama la sua Chiesa troppo per lasciarla contaminata. E perché Dio è santo, la sua sposa, che è la sua Chiesa, deve anche rivivere in santità. L'opera di Cristo sulla croce è sufficiente per perdonare anche chi è caduto nei peccati più gravi. Ma Egli non permette che la grazia diventi una licenza per la ribellione. Versetto 23. Io sono colui che scruta le rene, tutti i re della terra. Il Signore conosce anche i cuori. E darò a ciascuno di voi secondo le sue opere. Fratelli, non lo so se sentire questo
non porta paura a voi, perché almeno per me porta paura. Perché il Signore dice: darò a ciascuno di voi secondo le sue opere. Se le mie opere sono le opere di Cristo nella croce, io sarò benedetto. Però se le mie opere sono di peccati, di ribellione, di mancanza di purezza, anche noi riceveremo secondo le nostre opere. Non possiamo dimenticare questo. Il Signore è colui che vede tutte le cose. I nostri peccati non sono passati davanti al Signore senza che Egli possa dare questa retribuzione secondo le nostre opere. Il Signore giudica. Non bastano le apparenze, però la buona notizia è che questo stesso Signore è fedele e giusto da perdonarci. Egli non è venuto per condannare il mondo, ma per salvarlo. Ma non possiamo ricevere questa salvezza senza rifiutare il peccato. Siamo chiamati alla confessione, al ravvedimento e a lasciare i peccati. La terza e ultima verità che impariamo in questo testo. Cristo rafforza la sua Chiesa e promette autorità e comunione. Versetto 24. Ma agli altri di voi, non sono solo quelli che seguono Jezabel, agli altri di voi, in Tiatiri, che non professate tale dottrina, io dico, non vi impongo altro peso. Il Signore distingue tra chi ha ceduto e chi è rimasto fedele. Non è perché apparteniamo alla stessa Chiesa che chi vive di modo santo resterà in peccato per coloro che vivono in modo di peccato. No, il Signore distingue. Non chiama tutti al giudizio, ma rafforza i fedeli. Non impone pesi ulteriori, ma una sola cosa. A questi che rimangono fedeli, a questi che non sono stati contaminati dalle opere di Isabella, Gesù chiede una cosa a questi, versetto 25. Quello che avete, tenetelo fermamente finché io venga. Dovete continuare, dovete lavorare, dovete vivere una vita cristiana impegnata davanti al Signore. Ma questa è anche una parola di consolazione, anche nelle chiese con peccati. Dio ha un resto fedele. A questi Cristo promette due cose. A questi che rimangono fedeli abbiamo due promesse forti per noi. La prima, versetto 26. A chi vince e persevera nelle mie opere sino alla fine, darò potere sulle nazioni. Questa è una citazione del Salmo 2. I fedeli regneranno con Cristo. Non è solo un onore futuro,
ma una partecipazione alla sua vittoria già ora. Ma la principale promessa per coloro che restano fedeli è stata al versetto 28. Come anche io ho ricevuto potere dal Padre mio e gli darò la stella del mattino. Sa chi è la stella del mattino? Come dice Apocalisse 22:16, è Cristo. Cristo è la stella del mattino. E noi abbiamo questa promessa che se restiamo fedeli, Cristo sarà con noi. Cristo sarà con la sua Chiesa. Cristo rafforzerà il suo popolo. Non solo il regno, ma il proprio Re è donato a noi. Fratelli, concludo dicendo che il messaggio alla Chiesa di Tiatiri è un invito alla santità vera. Non quella legalista, ma quella prodotta dalla comunione con Cristo. Egli ci ama e ci purifica. Egli giudica e salva. Egli corregge e incorona. Se siamo stanchi, possiamo avere la fiducia in questa grazia, come abbiamo già cantato, questa grazia che ci ha perdonato, che ha cambiato la nostra vita. E come finisce? Chi ha orecchie, ascolti ciò che lo Spirito dice alle chiese. Questo è un avvertimento anche per noi. Chi ha orecchie, ascolti. Nella settimana prossima ascolteremo sulla chiesa di Sardi, Apocalisse capitolo 3. Una chiesa che aveva nome di essere viva, ma era morta. E vedremo come Cristo risveglia ciò che sta per morire e ci chiama a una fede reale, non solo apparente. Che possiamo, davanti a queste verità, questi insegnamenti alla Chiesa di Tiatiri, che possiamo vivere per la gloria del Signore.